Buongiorno, siamo imbarcati da poco sulla nave a Livorno e andiamo in Corsica questo weekend del ponte del Poggiuglio. Siamo in moto, speriamo di trovare tempo bello anche se le prisioni non sono delle migliori. Ciao! Ciao! Siamo arrivati a destinazione, siamo a Porto Vecchio. Ora andiamo in spiaggia e ci vediamo là. Buongiorno, oggi è il secondo giorno di Corsica e purtroppo siamo svegliati in tempo. Quindi abbiamo pensato andare a fare in giro in moto che è il sajaccio, sperando che poi sarà migliori e tornare un po' sulla spiaggia. Vediamo! Ecco, abbiamo provato ad andare verso la viaccia ma purtroppo il tempo non è dei migliori quindi abbiamo optato per tornare indietro e siamo a Bonifacio. Come al solito, noi siamo i soliti fortunati. Buon solito! sono le 15 abbiamo pranzato a bonifacio e ora sta venendo fuori un pochino il sole vediamo se andare in spiaggia che forse merita siamo stati sulla spiaggia due ore appena siamo arrivati c'era un pochino il sole appena ci siamo messi giù è venuto nuvoloso ora si va via perché non se ne poteva più dal freddo e torna il sole buongiorno ieri sera poi siamo stati a cena porto vecchio ma sulla spiaggia stamattina ci siamo svegliati c'era un po di sole ma dopo poco è venuto le nuvole ora fa anche qualche goccia di pioggia abbiamo deciso di andare alla palombaggia speriamo che in giornata perlomeno oggi esca il sole perché noi siamo stati a vedere un po' di fortuna non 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 Allora abbiamo cenato stasera a Bonifacio, a Bonifacio si è presa bellina forse, ora si continua però va presa ancora più bellina Andiamo Buongiorno, questa mattina nonostante la seratuccia di ieri sera a Bonifacio, ci siamo avanzati abbastanza presto, siamo andati subito al nord per il stop veloce Dopodiché siamo arrivati adesso per l'ora di pranzo a Saint-Florant, pranziamo al volo, poi ripartiamo subito perché ci aspetta la nave a Bastia e si rimbarca alle 3, quindi non abbiamo così tanto tempo Ciao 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 Siamo già sulla nave Siamo già andando verso il Ruiz non troppo pulirci qua la vacanza E' andata bene per la compagnia il tutto però è nata male per il camp